E' la nota che rimane Ma hai iniziato la paura Almeno questo c'è l'opero Vabbè che può stare? E i pellegrini Bello gol Basta tutto ventino Non c'è tanta roba Sì, dall'altro, noi siamo risposti da soli F***a, f***a No, ma è proprio f***a questo l'ultimo Bravo, Edu! Fai in contro, Balletto Vai! Fai il caffacca! Bravo! L'anno scorso, si mangiamo il portafolto Bravo, Betto Dai, Educa No, è in controllo, ha giusto il sonno dentro, ha tancato Ah Marco Gliasco, Marco Gliasco Marco Gliasco, Marco Gliasco Stava? Che c'è la bomba dell'Aulio Bravamente! Un bel presto Scopera Un scopera Una bomba dell'Aulio Scopera Scopera Bravo di un gatto Sì, bacio Bene, scopera Ciao, ciao Ciao, ciao Ti scopere che ci serve ma questo che senti vabbè però regalo non è facile a voi Marco tranquillo che ti fa male che ti fa male che ti fa male vai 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 giochi domani Matteo sei attaccato sei il doppio si Ale bravo Ale capri destro capri destro bravo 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 dietro Sandro questa è cara si no quando arrivi a casa mi ci metto la faccio appena rientro al canetto stanotte se riesco a farla simile pensato che c'è più tempo vabbè io quindi la faccio stanotte e stavamo via stanotte poi tu ci pensi tu quando ti no ma ce la dovrei fare ma se lo ha fatto sento lo chiede ma è estivo a fine chi ha avvento voi non mi so più informato bravo dai che sono cotti Solo, sei solo! Quello, Gu! E' qua! Solo! Prova, prova! Chiudi là! Bravo! Ehi, mamma mia! Grazie! Solo, eh? Perché ti sei girato? Bravo, Marco! Bravo, Marco! Grazie!